avere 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 pagare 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 importa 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 ricco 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 quartiere quartiere sopra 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 assonnato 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 mezzo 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 liberi avere avere che specifici Heavens Pagare. Importa. Importa. Ricco. Ricco. Chiaro. Chiaro. Quartiere. Quartiere. Sopra. Sopra. Assonnato. Assonnato. Mezzo. Mezzo. Cavallo. Cavallo. Riso. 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 Nulla. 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 Assente. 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 Friggere Prestare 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Cura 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 Poesia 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 Aquilone Scivolare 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 Assente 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 Friggere Friggere Prestare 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 Cura. Poesia. Poesia. Aquilone. Aquilone. Scivolare. Scivolare. Pieno. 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 Appena. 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 Hamburger. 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 Scuotere. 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 Raccogliere. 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 Torta. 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 Mal di denti. Mal di denti. Mal di denti Mal di denti Pochi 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 Notte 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 Per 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 Pieno Pieno Appena Appena Hamburger Hamburger Scuotere Scuotere Raccogliere Raccogliere Torta Torta Mal di denti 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 ragazzo direttore direttore pericoloso pericoloso sicurezza sicurezza attività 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 plastica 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 biblioteca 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 Blu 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 Affortunato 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 Personaggio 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 Ragazzo Direttore Direttore Pericoloso Pericoloso Sicurezza Sicurezza Attività Attività Plastica Plastica Biblioteca Biblioteca Blu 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 Fortunato Affortunato Affortunato Personaggio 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 Mettere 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 Lento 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 E E E E E E Viaggio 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 Pupazzo Tupazzo Di Neve Tupazzo Di Neve Tupazzo Di Neve Fresco Fresco Raggiungere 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 Divertente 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 Fa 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 Scegliere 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 Mettere Mettere Lento Lento E E E Viaggio Viaggio Pupazzo di neve Tupazzo di neve Fresco Fresco Raggiungere Raggiungere Divertente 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 Fa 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 Scegliere scegliere passato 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 grande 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 ricorda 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 speciale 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 nome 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 rosa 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 sopravvivenza biglietto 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 famoso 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 passato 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 grande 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 ricorda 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 speciale speciale rosa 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 hospice rosa rosa indiano forbici forbici maschio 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 che cola che cola che cola che cola luci del sole luci del sole luci del sole luci del sole punto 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 perdere perdere miele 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 drago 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 dimenticare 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 indiano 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 forbici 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 maschio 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 che cola che cola che cola luci del sole luci del sole frenere punto punto perdere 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 miele miele Drago Drago Dimenticare Dimenticare Insieme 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 Animale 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 Sentire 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 Rettangolo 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 Giocare Giocare Caccia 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 Popolare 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 Maestro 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 Scopere Scopere Scoprire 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 Presto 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 Insieme Insieme Animale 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 Sentire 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 Rettangolo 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 Giocare Giocare Genere Caccia Rettangolo Caccia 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 sprub Michelangolo Caccia Caccia Concedendo Caccia 법 Caccia C ND scoprire presto dai un'occhiata cielo servizio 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 salvare salvare vestito danno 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 a a a a mossa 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 solitario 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 dai un'occhiata dai un'occhiata cielo cielo servizio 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 salvare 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 genere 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 vestito vestito danno danno a a mossa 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 Combattimento Pianeta Pianeta Signore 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 Manifesto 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 Taglio di capelli Taglio di capelli Taglio di capelli Taglio di capelli Nato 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 Ridere Aereo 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 Consigliare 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 Comattimento Combattimento Combattimento Pianeta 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 Signore Signore Manifesto Manifesto Taglio di capelli Taglio di capelli Nato Nato Ridere Ridere Aereo Consigliare Consigliare Cartolina Cartolina Totale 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 Coda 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 Elettronico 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 rilassare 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 parete orgoglioso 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 alimentazione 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 mais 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 grazie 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 riciclare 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 totale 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 rilassare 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 Mais Mais Grazie Grazie Riciclare Riciclare Ragionare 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 Posto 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 Avvocato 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 Nevoso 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 Negozio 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 Nebbia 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 Uovo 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 Amico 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 A partire dal giro, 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 ragionare, ragionare. Posto Avvocato Nevoso Negozio Negozio Nebbia Nebbia Uovo Uovo Amico Amico A partire dal A partire dal Giro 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 Banana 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 Opinione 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 Povero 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 I soldi I soldi I soldi I soldi I soldi Lezione Nuovo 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 Machina Lungo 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 Invitare Invitare Astuccio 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 Banana Opinione Opinione Povero Povero I soldi I soldi Lezione Lezione Nuovo Nuovo Macchina Macchina Lungo Lungo Invitare Invitare Astuccio Astuccio Bello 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 Asciutto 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 Ingegnare Ingegnare Ingegnere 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 Partire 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 Informazione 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 Nascondere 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 ufficio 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 marrone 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 bello bello asciutto ingegnere ingegnere durante durante partire partire impostato impostato informazione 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 nascondere nascondere ufficio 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 marrone marrone calendario i calendari salutare maglietta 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 vendere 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 vedere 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 attività commerciale attività commerciale attività commerciale attività commerciale tavola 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 significare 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 insetto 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 evento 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 calendario calendario salutare salutare maglietta maglietta vendere vendere vedere vedere attività commerciale attività commerciale tavola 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 significare significare insetto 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 evento evento fumo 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 perché stasera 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 ventoso VENTOSO ANGOLO IMAGINARE MESSAGGIO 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 VEICOLO VEICOLO LATO LATO MESSAGGIO PERCHÌ STASERA VENTOSO VENTOSO ANGOLO ANGOLO LATO IMAGINARE IMMAGINARE Messaggio Messaggio Veicolo Veicolo Lato Lato Attore Attore Tu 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 Attraverso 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 Noi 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 Principale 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 Difficile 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 Scusa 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 straniero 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 fallire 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 cameriere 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 violento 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 tu tu attraverso attraverso noi principale principale difficile difficile scusa scusa straniero straniero fallire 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 cameriere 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 violento violento giù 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 fratello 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 sicuro piangere piangere essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo posta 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 guarda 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 sinistra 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 Simpatico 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 Giù Giù Fratello Fratello Fatto Fatto Sicuro Sicuro Piangere Piangere Essere d'accordo Essere d'accordo Posta Posta Guarda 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 Passaggio Uomo d'affari Uomo d'affari Uomo d'affari Ascolta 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 Simbolo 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 Rumore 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 Domanda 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 Buio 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 Nebbioso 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 Importante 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 Bianca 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 Passaggio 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 Uomo d'affari Uomo d'affari Uomo d'affari Ascolta Ascolta Simbolo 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 Rumore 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 Domanda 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 Buio Buio Nebbioso Nebbioso Importante Importante Bianca Bianca Modificare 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 Bottegaio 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 Madre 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 passaporto ambiente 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 futuro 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 hanke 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 accadere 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 isola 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 qui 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 modificare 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 bottegaio bottegaio madre madre passeporto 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 ambiente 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 futuro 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 hanke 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 accadere accadere isola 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 qui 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 onesto honento onesto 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 sombra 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 febbre un altro un altro un altro un altro lieto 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 elemosinare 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 nuvoloso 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 orecchio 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 programmatore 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 diventare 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 freddo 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 onesto onesto febbre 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 un altro un altro freddo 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 costruzione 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 Coraggioso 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 Nessuno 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 Sito Web Sito Web Sito Web Sito Web Studia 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 Palla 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 Introdurre Introdurre Proprio Proprio Soleggiato Soleggiato Albero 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 Coraggioso Coraggioso Nessuno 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 Coraggioso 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 Palla Albero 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 Suggerire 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 Qualche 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 volta Qualche volta Fuoco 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 Coraggioso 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Il giro Il giro Conservare Conservare Sapone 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 Inventare Inventare Suggerire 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 Protietario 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 Qualche volta Qualche volta Qualche volta Fuoco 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 Clic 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 Dritto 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 Il giro Il giro Il giro Conservare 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 Sapone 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 Impressionare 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 Metà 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 favola favola gettare gettare bloccare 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 comunicare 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 dolorante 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 selvaggio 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 tutti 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 avanti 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 impressionare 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 metà metà favola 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 gettare gettare bloccare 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 tutti avanti spingere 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 elettrico elettrico dipingere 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 bene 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 щоб inviare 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 Preferito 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 Differenza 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 Al di fuori Al di fuori Al di fuori Al di fuori Grafico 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 Serrovia Serrovia Ferrovia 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 Spingere Spingere Elettrico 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 Dipingere Dipingere Bene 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 Inviare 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 Preferito Preferito Differenza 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 Ferrovia Bruciare Dentista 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 Luce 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 Strano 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 Tomba Tomba Natura Come Classe Classe Esempio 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 Dentista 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 luce strano strano tomba tomba natura natura tenere tenere come come classe classe esempio esempio mercato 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 vero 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 cane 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 marcatore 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 pasto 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 solido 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 impiegato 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 velo veloce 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 altro esame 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 mercato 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 vero vero canale nello cane carri è un'esame mercato canale mercato mercato marcatore mercato mercato pasto pasto Solido Solido Impiegato Impiegato Veloce Veloce Altro Esame Esame Telescopio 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 La neve La neve La neve La neve Terra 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 Io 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 Essere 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 Tigre Tigre Bisogno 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 Tempo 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 Meteorologico Mostrare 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 Credere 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 Telescopio Telescopio La neve La neve Terra Terra Io Io Essere Essere Tigre Tigre Bisogno Bisogno Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Mostrare Mostrare Credere Credere Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle posare vacanza vacanza debole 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 soldato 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 semplice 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 scienza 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 capo capo in mente space shuttle space shuttle posare posare vacanza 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 debole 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 soldato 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 semplice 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 scienza scienza fortuna fortuna capo capo generalmente generalmente ritorno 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 sciare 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 incontro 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 itinerario unite unite già già volontario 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 luna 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 scienziato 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 ritorno ritorno sciare sciare incontro incontro itinerario mite già già volontario volontario luna lontano scienziato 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 fritta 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 cerchio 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 inquinare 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 guiglio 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 traffico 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 moglie città città sembrare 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 angelo buco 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 fretta fretta cerchio cerchio inquinare inquinare ghiglio ghiglio traffico traffico moglie moglie città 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 sembrare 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 angelo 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 buco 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 vincere cartone animato cartone animato cartone animato piovoso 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 Piovoso. Rapporto. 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 Cercare. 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 Ciclo. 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 Spazio. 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 Riga. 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 Gamba. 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 Vincere. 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 Cartone animato. Cartone animato. Piovoso. Piovoso. Rapporto. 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 cercare ciclo spazio spazio riga riga gamba gamba forte forte pecchino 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 saltare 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 capitale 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 salute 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 roccia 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 senza cucinare cucinare costoso costoso presto presto costruire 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 tacchino tacchino saltare saltare capitale capitale salute salute roccia roccia senza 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 cucinare cucinare costoso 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 presto presto costruire costruire chiesa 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 ancora ciotola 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 portafortuna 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 storico per cento ordine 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 pilota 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 ombedire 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 chiesa chiesa ciotola ciotola portafortuna portafortuna storico storico per cento per cento ordine ordine pilota pilota ombedire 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 mattina segreto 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 collegare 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 l'estate giocattolo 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 Rifiuto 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 Intelligente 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 Sussurro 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 Gola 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 Temperatura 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 Benvenuto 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 Mattina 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 Segreto Segreto Collegare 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 Giocattolo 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 Intelligente Intelligente Sussurro Sussurro Salvagгу Gb Francesca Gola Gola Temperatura Benvenuto benvenuto taglia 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 artista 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 giallo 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 pianista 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 mentre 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 nube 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 nelle vicinanze nelle vicinanze nelle vicinanze di venire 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 scorta scorta eccellente taglia artista giallo pianista mentre mentre nube nube nelle vicinanze venire venire scorta scorta eccellente eccellente tredici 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 strada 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 corredore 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 rallegrare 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 secchio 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 dirigente diligente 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 obiettivo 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 combattimo ultimo classico classico slashico stupefacente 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 Regina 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 13 13 Strada Strada Corridore Rallegrare Secchio Secchio Diligente Diligente Obiettivo Obiettivo Classico Classico Stupefacente Stupefacente Regine Regina Regina Stupefacente Catturare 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 Asia Ciao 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 Sottrarre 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 Medicina Medicina Luminosa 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 Cuore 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 Morbido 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 Permettere Catturare Catturare Asia Asia Ciao Ciao Sottrarre Sottrarre Medicina Medicina Luminosa Luminosa Cuore Cuore Morbido Morbido La minestra La minestra Permettere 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 permettere